Io te ste parole a star rasotera, a Pierluigi Cappello in forma di eco. Mi vede davanti come se fosse adesso, se fosse ancora tutti quanti qua. Un che se fa il segno della croce, che se basa i dei, te l'amen, là, in mezzo a un campo, prima che cae scuro, che sia domani. E un altro che indrezza ciò distorti, sentate un careghin sotto a barchessa, tic, tic, continuo. Come se Martina in pazienza potesse indrezzare anche il mondo o un destino revés. Un cagnetto biondo che strussa a coda fra le sue gambe, oggi senza mal fra le recce basse. Nantro lo vede Mona de Vin ridere e cantare da Lulusol una macia de pis che a bottega i passi che sera a sera un bal baengo agreme che slusa sotto il ciaro dei lampioni in dove se picca. A voce fiappa de quel che non è stato buono di invidarghe i corni a vita, de brincarghe i corni a vita, de farli diventare manubrio, che te man estrende solo la sua sconfitta, sospiri fondi col corpo se destira te scuro. Li vede qua, tutti, qui che mi assa un calcosa, una croce da portare, sacri sassi del mosaico che son, perché sono l'insieme di una stirpe, assubiata, persa, te un ciel piseren, e sorriso fiorio fra miseria, tempesta egeo, carezza magra e un rosario strendù fra i dei, bontà dell'anima, perché drento a carte, a carne, sinte scorrere il sangue piccolo dei perdenti, a parole a comandi, e una speranza grande come un ciel de notte, da chiamare sottovoce, sentà fuori dalla porta con gat, cocoiati i pie. E so che non ve spantare mai, scritti del mio DNA, come una poesia del libro, io te ste parole a star raso terra. Me li rivedo davanti come se fosse adesso, se fossero ancora tutti quanti qua. Uno che si fa il segno della croce, che si bacia le dita nell'amen, là in mezzo a un campo, prima che cali il buio, che sia domani. E un altro che raddrizza che ho distorti, seduto su una seggiola sotto la rimessa, tic, tic, continuo, come se martelletto e pazienza potessero raddrizzare anche il mondo, un destino avverso. Un cagnolino biondo che con la coda sfiora le sue gambe, occhi privi di odio fra le orecchie basse. Un altro lo vedo ebete divino, ridere e cantare con se stesso una chiazza di piscio sulla patta, i passi che chiudono la sera un ballo balengo, lacrime che rilucono alla luce dei lampioni dove si aggrappa. La voce sommessa di quello che non è stato capace di afferrare le corna della vita, di farsele manubrio, che fra le mani stringe solo la sua sconfitta, sospiri lunghi quando il corpo si stende nel buio. Li vedo qui tutti, quelli che mi hanno deposto un ricordo, una croce da portare, sacre tessere del mosaico che sono, perché sono l'insieme di una stirpe, il fischio perso in un cielo più limpido, il sorriso fiorito nella miseria, grandine e gelo, l'esile carezza e un rosario stretto fra le dita, appuntato nell'anima, perché sotto la carne sento scorrere il sangue sbiadito dei perdenti, la polvere e il fango, la fame e l'arsura. La parola comandi è una speranza vasta come un cielo notturno da chiamare sottovoce, seduti fuori dalla soglia con un gatto accoccolato ai piedi. E so che non ve ne andrete mai. Scritti nel mio DNA come una poesia nel libro, aiutate queste parole a stare basse, a contatto con la terra. Grazie.